Non lo so, non lo so, non lo so, non mi pare Eh sì, la madre, vai, vai porco duro Push, push, vai, vai Spinta ragazzi Vai Taylor Taylor spinni questo spin Come stai? Sì, come stai? Sì, come stai? Sì, come stai? Sì, come stai? Che no? Vedi? Ma lì?